3, 2, 1, via! 10, destra 2, sta sul cordolo, subito a destra 1, chiude, questa è alto, sinistra 3, lunga, lunga, sinistra 3, lunga, lunga, subito a destra 1, chiude, chiude, vai 50, sinistra 1, lunga, lunga, vai 500, destra 1, sinistra 1, destra 1, 30, attento, circa in stretta, attenzia a sinistra, subito a destra 1, meno, subito a destra 1, vai, 500, nel fondo le gomme, sinistra 3, subito a destra 1, sinistra 3, in destra vai, 200, sta in fondo alla sabbia, destra 1, lunga, lunga, poi 10, stai alto, sinistra 1, lunga, 10, destra 2, primo giro, sta sul cordolo, subito a destra 1, chiude, e stai alto, sinistra 5, lunga, lunga, e stai a destra, e vai, 20, sinistra 3, lunga, lunga, subito a destra 1, chiude, chiude, vai 50, poi, hai la sinistra 1, lunga, lunga, bravo, vai, 500, e stai a destra, va in fondo alle gomme, sinistra 1, in destra 1, chiude, 30, attento, circa 3, attenzia a sinistra, subito a sinistra 1, meno, subito a destra 1, vai, 500, va in fondo alle gomme, sinistra 3, subito torna a sinistra, in destra 6, vai, occhio, 200, alla sabbia, destra 1, lunga, lunga, e vai 10, e stai alto, sinistra 1, lunga, vai 10, e la destra 2, sta sul cordolo, secondo giro, subito a destra 1, chiude, e stai alto, sinistra 5, lunga, lunga, stai a destra, e vai, 20, sinistra 3, lunga, lunga, 50, subito a destra 1, chiude, chiude, subito a destra 1, chiude, chiude, e poi vai, 50, e la sinistra 1, lunga, lunga, vai, 500, e stai a destra, vai in fondo alle gomme, sinistra 1, in destra 1, e vai, 30, attento, shikan stretta, entri a sinistra, subito a sinistra 1, meno, subito a destra 1, vai, 500, destra 1, vai, 500, vai in fondo alle gomme, sinistra 2, subito torna a sinistra, in destra 6, vai, 200, in fondo alla sabbia, destra 1, lunga, lunga, 10, e stai alto, sinistra 1, lunga, vai, 10, destra 2, terzo giro, stai sul cordolo, subito a destra 1, chiude, e stai alto, sinistra 5, lunga, lunga, stai a destra, e vai, 20, sinistra 3, lunga, lunga, subito a destra 1, 3, lunga, lunga, arriva, subito a destra 1, chiude, chiude, vai, 50, poi, vai da sinistra 1, lunga, lunga, vai, 500, in fondo alle gomme, stai a destra, sinistra 1, in destra 1, e vai, 30, poi, e attento, si cassa, stretta e sinistra, subito a sinistra 1, meno, subito a destra 1, vai, 500, alle gomme, sinistra 2, subito, torna a sinistra, poi, sinistra 2, subito, torna a sinistra, in destra 6, vai, 200, ma in fondo alla sabbia, destra 1, lunga, lunga, vai, 10, e stai alto, sinistra 1, lunga, vai, 10, destra 2, quarto giro, stai sul cordolo, subito a destra 1, chiude, e vai, 50, sinistra 1, lunga, lunga, subito a destra 1, chiude, chiude, e vai, 50, sinistra 1, lunga, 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 vai, 500, da destra, vai, in fondo alle gomme, sinistra 1, in destra 1, e vai, 30, attento, si cassa, stretta, entri a sinistra, subito a sinistra 1, meno, subito a destra 1, vai, 500, dai in fondo alle gomme, sinistra 2, e subito, torna a sinistra, in destra 6, vai, 200, dai in fondo alla sabbia, destra 1, lunga, lunga, e vai, 10, e stai alto, dai da sinistra 1, lunga, vai, 10, e destra 2, e, quinto giro, stai sul cordolo, subito a destra 1, chiude, stai alto, da sinistra 5, lunga, lunga, stai a destra, vai, 20, sinistra 3, lunga, lunga, subito a destra 1, chiude, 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 vai, 50, poi, dai da sinistra 1, lunga, vai, 500, e stai a destra, vai in fondo alle gomme, sinistra 1, in destra 1, e vai, 30, poi, e attento, scicca stretta, entra a sinistra, subito a sinistra 1, meno, in destra 1, meno, in destra 1, meno, vai, 500, là in fondo alle gomme, sinistra 2, e subito a grande sinistro, in destra 6, vai, 200, lungo, in destra 6, vai, 200, alla sabbia a destra, 1, lunga, lunga, 10, e stai alto, sinistra 1, lunga, vai, 10, verso il cordolo, destra 6, sesto giro, subito a destra 1, chiude, e stai alto, sinistra 5, lunga, lunga, stai a destra, e vai, 20, sinistra 3, lunga, lunga, subito a destra 1, chiude, chiude, vai, 50, hai la sinistra 1, lunga, lunga, vai, 500, preparati per uscire, alle gomme, stai a destra, sinistra 1, in destra 1, 30, scicca stretta, attento, dobbiamo uscire, entri a sinistra, poi vai, 100, sinistra 3, lunga, chiude, stai alto, chiude, chiude, diventa sinistra 1, più lunga, vai, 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 fine!